ragazzi, oggi siamo sui piani da Tavaggio, domenica 11, ci sono 2 gradi e siamo ad un'altezza circa di 1650 metri. Iniziamo il nostro percorso, destinazione Rifugio Nicola. Eccoci qua sul sentiero, siamo a 1700, quasi 1800, manca poco ad arrivare, c'è poco nevischio, il percorso diciamo con i ramponi sempre per stare in sicurezza, è importante andare su perché è veramente difficile salire, si scivola molto, pure con ramponi o ciaspole che è il più divertente, riusciamo ad arrivare alla destinazione. Ancora 100 metri di dislivello e raggiungiamo la meta. A dopo! Eccoci qua, siamo arrivati al rifugio Nicola, siamo da un'altezza circa di 1870 metri, dalla funivia ci abbiamo messo circa un'oretta, contando comunque che il percorso è scivoloso. Dopo tanta fatica, il giusto premio. Siamo di ritorno dal rifugio Nicola, abbiamo fatto una scelta alternativa, invece di prendere la funivia scenderemo per il sentiero che ci porterà comunque a Moggio. Ciao ragazzi, escursione terminata, spero che il video vi sia piaciuto, nel caso mettete un mi piace e iscrivetevi al canale. Ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!